Ciao a tutti, oggi volevo invece parlarvi di un fenomeno che interessa molti pazienti, anche se non sono neanche consapevoli del loro problema. Molto spesso infatti vengono per altre problematiche, ad esempio cefalee ricorrenti, sia muscolari, muscolotensive, sia emicranie, o problemi di tensione da stress in generale, quindi la classica cervicale che normalmente non è tanto correlata a un aspetto di spondiloartrosi quanto più a un aspetto tensivo molto importante. E in questi pazienti, se andiamo a osservare il loro comportamento e andiamo a controllare la tensione dei masseteri, spesso e volentieri troviamo una elevata tensione, un tono muscolare molto elevato e un'ipersensibilità alla palpazione decisamente marcata. Facilmente questo tipo di pazienti soffrono di un particolare tipo di bruxismo che è il serramento, non tanto il digrignamento magari, ma proprio il tenere serrati, e facilmente lo fanno sia di notte che di giorno. La notte ovviamente è il periodo in cui quasi mai ne sono consapevoli e solitamente porta ad esempio dei sintomi come la cefalea notturna, il problema di cervicale e cefalea al mattino, e questi sintomi devono essere indagati anche come red flags, quindi devono essere osservati altri parametri, per esempio nel mal di testa notturno anche l'aspetto di pressione arteriosa deve essere indagato, però molto spesso in assenza di problemi reali più gravi abbiamo quasi sempre un problema di tensionamento dei masseteri che porta a una maggior tensione e poi mal di testa come conseguenza. Quindi oggi parliamo principalmente di bruxismo notturno e di come può essere interpretato, perché molti studi parlano di questo problema come di una risposta di autoregolazione del corpo attraverso quello che conosciamo come riflesso trigemino cardiaco nella fisiologia del sonno. Quindi iniziamo. Allora, una nuova prospettiva clinica del bruxismo notturno. La solita visione tradizionale del bruxismo lo classifica come un movimento, quindi un comportamento di solito fisiologico, che però in alcune persone, a causa di vari motivi, può enfatizzarsi in maniera molto importante e portare quindi a un disordine del movimento. Ricordiamo che nelle nuove classificazioni mondiali il bruxismo viene interpretato come un comportamento, quindi non come una cosa che dipende da una malocclusione, quanto come un comportamento muscolare che viene messo in atto a causa probabilmente di un sistema nervoso che non riesce a gestire meglio questo aspetto. Quindi la nuova ipotesi del bruxismo notturno o sleep bruxism è la risposta autonomica come autoregolazione vitale. Quindi lo scopo di tutto ciò è proteggere l'organismo da una tachicardia o da una espressione non adeguata del ritmo cardiaco, attivando quindi una sorta di freno fisiologico. Cosa succede? In particolare il nostro corpo funziona grazie allo yin e lo yang, potremmo dire, cioè un sistema parasimpatico e un sistema ortosimpatico che, lungi dal funzionare in maniera on-off, funzionano come dei fini regolatori dell'attività di tutto il corpo, soprattutto di quella degli organi interni e in particolare dell'attività cardiaca. Quando freno e acceleratore, potremmo dire, funzionano bene, fanno una regolazione molto fine e il cuore esprime una certa elasticità o variabilità del ritmo cardiaco, quella chiamata HRV o variabilità cardiaca. Quando però uno dei due, o freno o acceleratore, non funziona bene, questo ritmo si interrompe. Normalmente questo accade quando lo stress elevato e protratto nel tempo interrompe la funzione del nervo vago. Questo genera a un certo punto un cuore che batte o troppo veloce o sempre allo stesso ritmo. Questo durante il sonno non dovrebbe succedere, cioè durante il sonno il cuore dovrebbe rallentare o aumentare la sua variabilità cardiaca proprio grazie all'entrata in gioco del nervo vago. Quando questo non succede iniziano dei problemi. L'innesco vero e proprio del bruxismo notturno avviene anche per questo motivo qui e soprattutto per la riduzione del tono muscolare che può creare un'instabilità delle vie aeree superiori. Il corpo quindi deve compiere uno sforzo maggiore per ossigenarsi
e questa fame d'aria scatena una reazione a catena neurofisiologica per mantenere l'omeostasi. In pratica è un po' quello che succede nelle apnee notturne, che anche se non avvengono completamente, in alcuni casi possono iniziare a portare questo problema. Si hanno quindi dei micro risvegli, quelli che vengono chiamati dei micro arousal, che servono per contrastare l'apnea, quindi quando il cervello si accorge che sta morendo senza ossigeno si sveglia, aiuto, per respirare fondamentalmente. Il soggetto non si sveglia coscientemente di solito, ma l'attività cerebrale cambia per ripristinare il tono muscolare. Questi microarousal agiscono come sentinelle protettive durante il sonno e l'attività elettroencefalografica aumenta circa 4 secondi prima dell'attività muscolare. Tutto ciò, soprattutto questi microarousal, che derivano dalla compressione delle vie respiratorie, ma anche dall'aspetto di stress mantenuto, quindi un cervello che non è in grado di disarmare, mantengono un'attivazione eccessiva del tono simpatico e come conseguenza si avrà quindi un aumento della frequenza cardiaca, quindi una tachicardia, e della pressione sanguigna, appunto. Oppure in alcuni casi magari questa cosa non si verifica, ma il ritmo del cuore non cambia e quindi rimane eccessivo rispetto a quello che dovrebbe essere per la notte. La tachicardia si osserva spesso in un battito cardiaco prima dell'inizio dell'attività muscolare masticatoria. Quindi quando poi inizia l'attività muscolare masticatoria, la tachicardia è già iniziata. Il corpo quindi si trova in una fase di iperecitazione. La risposta motoria a tutto ciò è proprio nel bruxismo. Che cosa succede? In risposta a questa attività simpatica esagerata si innesca l'attività muscolare masticatoria ritmica, quindi bruxismo. Circa il 60% della popolazione normale lo sperimenta circa un episodio all'ora. Quando esageriamo perché serve di più, lo iniziamo a soffrire molto più spesso, circa 15 episodi all'ora e molto più intensi come tensione. Qual è l'obiettivo di tutto ciò? Aiutare il nostro corpo a regolare l'aspetto autonomico. Quindi questa attività motoria ha un obiettivo ben preciso e ce lo dà proprio il fatto di voler aiutare questa regolazione. E come fa? Succede che nel nostro corpo esiste un ponte anatomico tra il nervo trigemino, che innerva i denti, il viso, le vie aeree, e l'attività del nervo vago. Quindi la pressione sui denti che viene effettuata grazie al bruxismo stimola le terminazioni nervose del trigemino e le terminazioni sensoriali e questo impulso viaggia attraverso i gangli di Gasser fino al nucleo sensoriale del tronco encefalico. Questo è il meccanismo riflesso che avviene, che viene chiamato riflesso trigemino cardiaco, cioè attraverso la stimolazione del trigemino si arriva a stimolare il nucleo del nervo vago, in cui a livello del tronco encefalico c'è una sinapsi, un contatto tra il nucleo del trigemino e il nucleo del nervo vago, il nucleo del tratto solitario, e il sistema nervoso commuta rapidamente l'eccitazione simpatica cercando di ripristinare la calma. Questo riflesso è stato scoperto anni fa dai dentisti proprio quando osservavano che mantenere in stretch eccessivo, anche come tempi, il massetere, per esempio, o in seguito a toccare alcune parti del trigemino in modo un po' eccessivo durante le devitalizzazioni, potevano portare delle aritmie importanti e a volte a dei veri e propri arresti. Questo è stato un po' l'origine della scoperta del riflesso trigemino cardiaco e da lì stiamo iniziando a capire perché il bruxismo notturno si rivela effettivamente in seguito a forti stress, tachicardie, cambiamenti del ritmo cardiaco, eccetera. Quindi l'esito di tutto ciò è una bradicardia indotta, quindi un rallentamento del cuore e il ripristino dell'omeostasi, quindi l'attivazione vagale causa un'improvvisa bradicardia, quindi un rallentamento del battito e un abbassamento della pressione sanguigna. Il bruxismo agisce quindi come un pacemaker inverso. La prova farmacologica che è stata fatta in questo studio è l'uso della clonidina, che è un farmaco che riduce la frequenza cardiaca,
e il suo utilizzo riduce gli episodi di bruxismo del 60%. Se il cuore quindi non corre o mantiene una buona variabilità, non c'è bisogno di bruxare praticamente. Il contatto dentale è uno dei modi migliori per andare a stimolare questo riflesso, perché già il ritmo di compressione stimola già i muscoli, ma il contatto con i denti diventa più importante perché ci sono dei meccanocettori a livello del parodontio che forniscono una stimolazione trigeminale molto più intensa rispetto al movimento muscolare. Quindi il risultato è che la risposta della bradicardia è più forte e rapida per proteggere il cuore e tutto il resto del corpo. Quindi cosa succede? Succede che fondamentalmente cerchiamo di autoproteggerci e questo lo facciamo attraverso questo meccanismo. Un tipo di analogia che possiamo trovare in natura è quello del diving reflex, che è un meccanismo condiviso con il riflesso trigemino cardiaco. Quando sentiamo l'acqua fredda sulla faccia, abbiamo una stimolazione del trigemino che sente il freddo intenso e automaticamente il cuore va a rallentare per conservare l'ossigeno. Esempio storico, molte vittime del Titanic non morirono per ipotermia o annegamento, ma per arresto cardiaco istantaneo causato dal massivo contatto con l'acqua fredda. Questo è anche da tenere presente senza arrivare a pensare a episodi così drammatici, ma semplicemente se vi tuffate nell'oceano di testa. L'oceano è molto più freddo del nostro mare e una delle cose che mi insegnavano quando facevo le gare in mare aperto era proprio quella: se l'acqua è troppo fredda, attenzione a tuffarsi di testa perché il riflesso trigemino cardiaco potrebbe rallentare troppo il cuore e portare a dei problemi decisamente importanti. Un beneficio secondario di questa pratica del bruxismo è lo stimolo della salivazione, o meglio, un stimolo indiretto. Il flusso salivare infatti diminuisce drasticamente durante il sonno e l'attività muscolare stimola la secrezione salivare attraverso l'attivazione vagale. La deglutizione conseguente aiuta a lubrificare i tessuti dell'orofaringe e quindi a diminuire la compressione delle vie aeree, e quindi se riusciamo a migliorare questo aspetto possiamo evitare tutto ciò, ma il riflesso anche attraverso questa lubrificazione indiretta aiuta a sopravvivere perché aiuta le vie aeree superiori a restare più aperte e più lubrificate. Tuttavia, probabilmente questo è semplicemente un sottoprodotto del riflesso cardiaco e non quello che vuole ottenere il corpo come prima istanza. Un'altra cosa interessante è il fatto di poter regolare questo tipo di attività attraverso l'attività fisica, perché sappiamo da alcuni studi che le attività intense, intervallate, quindi le HIIT, hanno un beneficio a livello di regolazione del sistema nervoso autonomo. Quindi se introduciamo un tipo di attività fisica intenso alternato, possiamo arrivare ad avere degli effetti sul sistema nervoso autonomo che non rendano più necessario l'utilizzo del bruxismo per regolare il ritmo cardiaco. E questo potrebbe essere un'ottima modalità per intervenire in quelle persone che soffrono di questo problema, il quale spesso è misconosciuto ma ne causa spesso moltissimi altri. Oltretutto è importante il trattamento di tutti quegli aspetti del sistema nervoso che possono contribuire a questo meccanismo, come per esempio l'attivazione di alcuni riflessi primitivi, come il riflesso di Moro, il riflesso lo starter reflex e altre peculiarità del nostro sistema quando entra in stress. Non ultimo lo stesso dolore cronico che permette un aumento dell'asse HPA, quindi un aumento dello stress, perpetuando un circuito da cui è difficile uscirne. L'aspetto di attività fisica per noi fisioterapisti diventa quindi molto importante proprio per gestire questo tipo di pazienti che diventano molto complicati. Ci vediamo nei prossimi video e spero che questo vi sia stato utile.